Sarà un modo per riparare i passanti da sole, un nuovo tipo di arte contemporanea o semplicemente una installazione simpatica per sentirsi un po' più internazionali? Fatto sta che da qualche giorno turisti e abitanti sono incuriositi da questa novità, decine di ombrelli colorati e trasparenti che fluttuano nel cielo azzurro di Rossano. L'iniziativa che ha trovato il consenso dei più è dell'amministrazione comunale, al posto di costose luci colorate o installazioni dispendiose, in tempo di crisi anche una distesa di ombrelli può rappresentare un simpatico modo di adornare le strade della città. Uno spettacolo multicolor che si estende in una centralissima strada del centro storico. In realtà non è una trovata rossanese, lo scorso anno la stessa installazione aveva lasciato tutti di sorpresa in Portogallo. Il centro di Aghera era ribalzato alla cronaca e in tutte le maggiori riviste di design e arte apparivano le immagini di questa stravagante e quanto geniale installazione. E proprio dopo aver visto una di queste foto, il vice sindaco Guglielmo Caputo ha deciso di creare la stessa atmosfera anche a Rossano. In questa strada del centro storico sono stati posizionati circa 600 ombrelli colorati, arrivati direttamente da Roma, con fili sospesi che si fanno spazio tra i balconcini in ferro. E ora anche Rossano sogna guardando all'insù.